Il presidente della Regione Veneto, Luca Zaia, si mostra orgoglioso dell'investimento di 400 milioni di euro da parte di Edison per la costruzione di una nuova centrale a Porto Marghera focalizzata sull'idrogeno. Questo investimento rappresenta una dimostrazione del Veneto come territorio orientato all'innovazione, convinto degli investimenti nella transizione energetica. Zaia afferma che la regione si candida ad essere una fucina di idee e progetti, anche quelli futuristici, che nei prossimi anni potrebbero cambiare la vita di molti cittadini. Sottolinea inoltre la condivisione di molti di questi progetti con il governo, che dimostra una particolare attenzione alle tematiche legate alla transizione ecologica. Il presidente della Regione Veneto esprime quindi la volontà di attrarre ulteriori studi e risorse sulle nuove tecnologie con possibili applicazioni future nell'industria, ma mantenendo un forte focus sulla sostenibilità ambientale e puntando sulle risorse rinnovabili a basso impatto ambientale. L'inaugurazione della centrale termoelettrica di Porto Marghera, che utilizza una turbina di nuova generazione realizzata da Ansaldo Energia, è considerata un passo importante verso l'obiettivo di Venezia come capitale mondiale della sostenibilità, come dichiarato dallo stesso Presidente. Inoltre, lo stesso sottolinea l'importanza strategica dell'idrogeno come fonte energetica su cui il Veneto ha scelto di investire da tempo, con l'obiettivo di ampliarne gli utilizzi per soddisfare le esigenze dei cittadini e delle imprese.